Caro Gigi, grazie ancora ad Eros e la Pecola Nera che ci sopporta, grazie a questo... Che succede? Ci cade qualcosa? No, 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 guarda un attimo su. Ti davi un atteggiamento? Sì, un po' atteggiamento da... Allora, l'altra volta è stata molto apprezzata la tua mimica. Mi fa piacere. Ci sono, c'è l'Associazione Non Udenti Italiani, ha deciso di denunciarti alla procura di moda. Ripetiamo l'esperimento, questa cosa, questa volta però voglio essere qui io a capire se tu mimi all'altezza della situazione. Io reggerò il microfono, tu intornerai una canzone, quale canzone scegli? Ma facciamo, che ne so, una napoletana magari. Una napoletana. Yamme ya. Falla dire al lato. No, non è mica il programma di gesti, non è mica la radio. Ho detto che mi davi il microfono. Volevo che tu assentissi. A quello che diceva lui. Assenti? Assenti. Ma io non ho detto niente, quindi che assenti. Allora, che vuoi cantare? No, va bene, ha lanciato, ma la conosco questa canzone, quindi se può fare anche questa. Yamme ya. Che significato ha Yamme ya per te? Andiamo là. Cioè Yamme... No. Yamme. Goppo Yamme ya. Goppo. Sai perché fu fatta la canzone Yamme? No. Era una canzone che doveva durare un giorno, questo non lo sa nessuno di voi. Doveva durare un giorno per l'inaugurazione della teleferica da Napoli al Vesuglio. È diventato il più grande successo mondiale, tuttora. È la canzone che in cassa più si ha di tutte. Si parla di due miliardi all'anno. Di un milione di euro all'anno. Perché la cantano in tu? In tutto. Non dire il finale, non capace. In tutto il mondo. Allora, ora voglio vedere come fai a mimarla. Vai. Cioè, ma quanto dice aspetta? Cioè, lui ora che parte dice Yamme ya, ma se io non so che vuol dire Yamme ya, è come faccia a mimarla. Eh, appunto. Allora, cosa vuol dire Yamme ya? Cosa vuol dire Yamme ya? Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Allora, allora farò il verso di dire andiamo. Allò, come il nostro allò a retino, no? Allò. Allò, eh? Un neo uguale. Allò, se va, se va vorrebbe. Allò, se va. Ride anche Luca dietro la telecamera. Meno male là sul camalletto. Oh, vabbè. Vai. Si parte? Sì. Hai sera nanni ne me ne sa liette, tu sai addò, tu sai addò. Aspetta, cosa ha detto? Eh, lui sapeva dove andare, io so dove, io so dove. Non l'ha fatto, io so dove. No. Spieghi per favore. Come faccia? Io veramente. Hai sera nanni ne me ne sa liette? Sarebbe, cioè io ho detto a una ragazza, che sarebbe stata la mia ragazza, che l'altra sera sono andato. Sono salito. Sono salito. Sono salito, sono andato. Sono salito a casa sua. Tu sai addò, cioè tu dovresti sapere. Ah, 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 tu sai dove io sono andato. Cioè tu dovevi sapere dove io sono andato. Eh, che discussione. Vai, allora parti. Vado avanti o si riparte da lì? No, no, riparti, riparti. Hai sera nanni ne me ne sa liette. Tu sai addò, tu sai addò. Addò, sto cuore ingrato e chiudi spiette. Farmene un po', e farmene un po'. Addò, lo fuoco coce ma si fuie. Te la sa sta, te la sa sta. E non te corra presto, non te strui sulla guardà, sulla guardà. E jamme, jamme, ingoppo, jamme, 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 funiculi, funicula, funiculi, funicula. Ti hai tutta la mimica così. Perché lui diceva jamme, in continuazione, e io a jamme. Perché hai scelto sta canzone qui? Perché quando ti hai detto la canzone, di una canzone, a me è la prima canzone napoletana. Ti hai detto scegli il soldato innamorato che ha un significato. Il soldato è innamorato. Eh, di chi? No, per dire, no. Del sergente. Del sergente. Soldato gay. Facciamo il soldato innamorato. Vai. Stai lontana da sto cuore, a te vola co' pensiero. Niente voglia e niente sperga, tu piensi sulla mente a me. Sei sicuro che st'amore, come mi so sicuro e te. Oh, è vita, è vita mia. Oh, il cuore, è questo cuore. Sei stato il primo amore, il primo e l'ultimo sarai per me. Che significato ha per te questo? Recensiamolo. Allora, lui ha detto, no, che praticamente parla di questo soldato, che siccome è lontano da casa sua, è anche quella di cui lui è innamorato, gli dice, io penso solamente a te e spero che anche tu pensi solamente a me, perché io ti amo e quando torno... Ti amo non l'ha mai detto. Sì, vabbè, ma lui ha dato un messaggio, scusa, se sei innamorato vuol dire che l'ama. L'ha intuizione. Questa è intuizione. Eh, vabbè. Hai capito che il soldato innamorato ama, ma è lontano da casa per servire la... La Patria. Vedi che dice tutto, senza dire il finale patria, perché ha paura di pigliare un capaccio. Quindi io finirei col finale. Facciamo il finale. Col finale. Gran finale. Prego, Mima. Mi fa ridere. Serio. Finale tutti insieme, voglio sentire. Scrivi sempre e stai contenta Io non penso che a te sola Sto pensiero mi consola Che tu pensi solamente a me Ah, più belle tutte belle Non è mai più belle te Oh, è vita mia Oh, è vita mia Oh, il cuore è di stupore Sì state, oh prima amore Oh, prima è l'urde, ma sarrai è per me Stendi in confessione Che applaudi, te sei tra gli arti Ah, va bene Ti hai preso il caldo? Sì, me l'ho messo alleggerito e me l'ha preso una botta di caldo, che non si sa Ah, va bene, arrivederci Ciao Ciao